momento per ringraziare gli oltre 2000 cittadini del nuovo comune di Terre Roverische che lo scorso 11 giugno hanno votato il nuovo sindaco alla guida dei comuni di Piagge, San Giorgio, Orciano e Barchi. E per questo la nuova amministrazione, guidata da Antonio Sebastianelli, ha organizzato al Bocciodromo di Orciano una festa di ringraziamento per tutta la comunità. Socializzeremo tutti insieme questa nuova comunità che si è creata, sapete tutti, il 1° di gennaio, che si chiama Terre Roverische, e quindi questo è un modo per ringraziare e soprattutto per socializzare, perché è il nuovo comune, dobbiamo anche creare la nuova comunità. Alla serata hanno preso parte anche Massimo Seri, sindaco di Fano, e il consigliere regionale Federico Talè. Sul palco il primo cittadino ha elencato i progetti della sua amministrazione. 2 o 3 progetti importanti, di cui uno lo approveremo già giovedì, il prossimo consiglio comunale, dove approveremo il regolamento per dare dei contributi ai cittadini che smaltiscono l'amianto che hanno nelle loro piccole, nelle capanne, nelle loro abitazioni. E poi l'altro regolamento che andremo a approvare a brevissimo è quello per i nuovi nati, dove l'amministrazione darà un assegno di 200 euro al mese per i primi 3 anni. Dobbiamo concentrarci su quello che è il sostegno. Diversi invece i cittadini provenienti dalle 4 località che ora si aspettano dal sindaco maggiori competenze e un rapporto sempre più stretto. Partito molto bene, speriamo che continui, perché comunque le premesse ci sono tutte. Ho visto che è un ragazzo che si impegna, è molto attivo, alla mattina è sempre qui a controllare, a fare, perciò abbiamo fiducia, abbiamo fiducia. Forse sono stato il primo, quando ancora non c'era nemmeno il competitor, a dire che avrei votato per lui. Penso che possa fare molto bene. E che Antonio Sebastianelli sarebbe diventato sindaco ci avrebbe scommesso qualsiasi cosa questa signora, che ci racconta questo aneddoto. Io ho sempre sentito dire che quando ero piccolino giocava sempre di fare il sindaco, metteva la fascia da sindaco e faceva il sindaco, ce l'ha nel sangue.